Un bel salut a tutti che valda a Spas per la Ladigna, una trasmissione che ragiona de usanze, de tradizioni e de facce de nostra gente. In che per la mia trasmissione intenzione di raggiungere la Monte de Resceja, attraversando il bel bosco, facendo una parte del Troi Paian e dopo per sapere 2 ore arrivare su alla Utia de Resceja. De ritorno e domesdì via a Jonge da Nef e l'Ec de Martin o l'Ache da Doman per de Metz. Tolle la strada verso Furnes e do attraverso il bel bosco de Resceja. Sulla strada Troien verso Furnes, bella soladif, mi considero giù questa bella magions che sbie mages da Bacan, di una bella architettura da Zacan, frutto dell'intelligenza e del saper dei centenacci. Dalla Magions de Puntedla se verge una prima visione sulla crestes, sui crepes de arenaries de Balest, sulla Chash, Pitch, Cuca e Seceda, o la che rua sulla Forenadoa. Sul pianegel de Furnes e Maraufer è la stazione a mezzo dell'impianto Pontamont Ultigei Seceda. La prima tratta con Gabines e la seconda in Cina ai 2456 metri di Seceda con la Forenadoa. Da una mezz'ora da Costa Mula è raggiunto Furnes e poi il Troi Paian, il Troi che attraversa a mezza costa il bosco di Resceja.
Do fatto un buon tratto del Troi Paian, che va fuori a mezza costa e attraversa il bosco di Rocheja. Io penso verso la monte di Rocheja, su a dritta, attraversando un bel bosco, mesceda di peces, di zirmes e di rages. Dopo 20 minuti raggiunge plan de Campestrins e in goccia di pausa lei de doer. Per d'anderwer sulla costa del Cajon, il Troi attraversa la pista da schi che congiobia Rocheja con Furnes. L'è una bella visione sulla Orles, Sastrigais e Seceda. Giunta alla costa del Cajon, il Troi numero 35, lequel che congiobia la due monts di Rocheja, quella di Dora e quella da Ite. Da Chiota una buona ora si raggiunge l'Oul de Bledles. Per il Troi, dal Cajon, malga Saltner, Monteda di Sta, e verso la Utia di Rocheja.
Il Troia passa solo fuori la stazione a monte della funicolera di Resceja, sola idroc, bella la verta, sola e a ol del bel bosco di Zirmes di Resceja. Da 20 minuti dal Cajon raggiunge la monte Resceja e le Pecvares sono là dalla Utia. E a pede aquel del Südtirol fosse bello anche vedere sgorare il vento i colori della bandiera ladina, il brun, il bianco e il verde. Mezz'oretta la Utia da Resceja con l'host Simon da Martin. Contami da canchetas PA dal comune di Ottigei da Utia. Io sono un host da 5 anni qua. Io ho la Utia da canche comune che la compresa giù al CAI. La prima Utia è bel fasu del 1903. Da Bera Vincenz fino a Sartau. Poi l'ha venduta al Deutscher Alpenverein. Che poi viene su in pastres e le bestie. Sì, che li furono su, tanto su con i muli, con i ciavei, sì. Al Deutscher Alpenverein, tanti fascisti. La primavera. Genau, sta tutta al CAI. Dai passata te manda il CAI. Te manda il CAI. Poi è stata nel 2010 te manda il CAI. Dal 2010 è stata 3 anni in Zareda. Quando poi l'ultimo host, Vincenz de Pra, neanche ne ha più, che ho poi lasciato, e l'ho Zareda, la Utia. E ti l'ho poi il comune di Ortigei, ti l'ha compreso giù al CAI di Bulzan. Io ho una passione per la resciesa, bel come i pera. Sono sforuni da pitli su sono resciesa, io stai. Belle cajule per Majons, no? La prima casa lo stai, io sono fuori da lassù, fuori a mi per. Ma sicuro l'ambiente naturale per ti è accesa, no? E fuori di ma c'è bello, che schnauza sangue, c'è bello. Ti insomma che In Dio l'altro vol la descrizione per la Rutia, io fa pea, io ho la fortuna leggiateda. Dunque hai dentro da dormire, ti tendi stagione? Sì, l'ambiente di dan quei un po' autramente. Dan alcun animo vol il seslift, da un post, su pure gente, sul fon a nibla, poi il più su guna gente, che sta moda al temporale. Ah, vi sicuro perché ci mette a tempo, no? Genau, in 20 minuti c'è un issu. Per sicuro. Hai fatto anche questa bella fornadoia, la cremaliera, no? Zucchero. Sul modello di quelle che erano in Svizzera, no? Ja, genau. E che porta su un gruppo di gente, vanno su gente più da tempo, che danzano fidoni, hanno su col ben sicuro. Vanno su un gruppo di kindri, pitli, e la rigons vanno con i pitli, che sono extra blot con chi ruah, tu. Sì. E magari vanno a Ortigei, poi lasci l'auto, vanno su Clo, dormono la prima sera. E poi vai a tutta la raida, tutta la chi poi in quinta puezzi, poi via al Platkofli, Sciglia. Sì. E che ti dai da te casa, ti pere, ti famiglia? Sì, non sono per la famiglia, e la fanac mi aiuta da San, che non sa sauri,
poi mi perdono anche forse a mi giudare, che mi sa fuori dalla bon, ti sai extra bene a ruggiare un po' con la gente, il lavadrat bang. Ah, pulito. Buon Simon, dite il pai. E No, già no. mi piace fuori. Io un po' altra, ma un po' un'altra monte. Sì. No, io ringrazio Mogna da Val di Fascia, Beh, che dici un bel di il pai. Di il pai, no? Sì. La Cappella del Christ è stata fabbricata nel 1755 da Jacob Christoph von Ingram da Lyon e presto diventata gestionata di processioni, rogazioni di pellegrini da Ortigei e San Piere. Restaurata nel 1887 dalla sezione dell'Alpenverein di Gardena e una nuova benedizione nel 1957 al do del Nauter Restaure. Bella Parbuda al Christ, scuola di Gardena, data 1704. Altra operas di Josef Stufleser datedes 1957. Te peix menuts dalla cappella si aggiunge la pizza de Resceja da Dora, Gran Christ, brucià, slavà e straventà fora, opera di Josef Bernardi. Sul troi de retorn ten Nicio fuori dal vent scontre l'uomo misterioso. Die Station fort kurz, Oilo de Pangi. I d'invierno zijn bel quarto d'invierno che sono klar. I de giù col Bleistift, col Reispleis, Lapis. Lapis, le pissolino. E non lì che è il tema della knife, non che si stanno un po' più a knife. Pure, non c'è una parte di immaginazione, no? Poi io l'avanti me fanno un po', no? Che gradai la tot de feci la knife col canons, io feci col lapis, no? Ma sul tema della knife me col lapis. L'altra, che forte altri cicli, il voll Atman im Nebel, che fa tutto sul turchis, e poi lo su auto e fa col violetto, il schleier darunter. Dopo tu hai con ascolta, come puoi inventare il Signore di Dio un altro colore?
perché tu hai stirato caduce, quindi inventare il signore di un altro colore, No, ma che... è impossibile. No, che i colori si fuori lì la spectralform, no, che i 7 colori che udon lega Ruanda, no, che l'arcobaleno. Ben sicuro, sì. Dunque in materia di homus misteriosi, Homo habilis, e che habilis, lasciamo una parte. Sa che musa che boni del traté al sicuro. Pensare a che te del d'avenir, del domani, che tu pensi o te la testi non fortunato? Potete stare ma lì che io sono contento finché posti di pangere e zinnia, che mi sa il più bello, i sono buoni da andare tutta, sono stamonti, cioè che mi sa bella. No, sommer det non è fin, no? Che non sia una fin, no? Sono io buon di stette, Zaraite, i musi forvest tra l'aria, i anche se ne fece nia motiv che il musa nia un pedin questo, No, inventare. se trovare lo, no? A me sa bella ste all'allergia, sa monta all'auta e con una certa gneda. Sì, quiet, no, è tutto Tanto I finché sono buoni di fare de poder gi all'auta e de poder laurare, de pingere all'auta, mi rati una persona fortunata. Sì. Calban. Ecco queste belle parole di ecologia, no? Un'altra ruta che si trova, no? Quello. Dalla Utia per la strada pista dalla Leses de Rescheja. La stazione della Via Crucis è opera del scultore Vincenz Moroder de Rescheja, datata del 1921, insieme di Gelpai al Signore Die per essere venuto al ritorno dalla primavera. Per scomenzativa dell'Eo Demez Academia e sia German Louis Trenker del 1952 legitto in Essen Sentadora, rinnovata del 1980. Ultigei Rescheja con la Sentadora si gemettea 20 minuti e per questo è stato deciso di fare un impianto, una funicolera serena, che gemette 5-6 minuti. A Mesaria è una stazione là che passa il Tolpaiano. La esita in servizio del 2010. E dopo questa bella di soleil sul monte Rescheja, per il Troien verso Tigei, a Voduc che è di Valdà a Spas per la Ladigna in bel salute, in divel pai e ad un'altra volta.